Sparami, ti prego, prima che mi trasformi in un livello e devi uccidermi prima che mi succeda. L'hai sentito anche tu, non è vero? Il rumore che facevo mentre ti succhiavo il sangue. Sparami, ti prego, prima che mi trasformi in un livello e devi uccidermi prima che mi succeda. L'hai sentito anche tu, non è vero? Il rumore che ti facevo mentre ti succhiavo il sangue.